Ciao a tutti ragazzi e bentornati finalmente in questo nuovo video. In questo nuovo video vedremo velocemente su Final Cut come traccare un oggetto in automatico, appunto, e come utilizzare questa funzione automatica che Final Cut ha aggiunto nelle ultime versioni. Allora ragazzi, la prima cosa che bisogna fare ovviamente è aprire Final Cut e andare a selezionare una clip. In questo caso è quella che sto registrando in questo momento, ma è una versione prima perché ho avuto dei problemi nel editing e quindi ho voluto lasciarmela per prima. Allora, questa è la clip, quindi noi andiamo adesso a tagliarne un pezzettino, tanto non mi serve avere tutta la clip, serve avere anche 5 secondi, quindi tac tac tac, e questa è appunto la clip che noi andremo a selezionare per il nostro tracking. Andiamo a prendere la clip, a selezionarla, andiamo a prendere un testo, in questo caso qualsiasi testo va bene, io andrò a selezionare il basic title e vedete che qua mi seleziona Face. In questo modo Face, oppure vado a selezionare, che ne so, Face. Beh, lui in questo caso mi seleziona solo Face, quindi andiamo a selezionare la faccia. Lui mi riconosce che abbiamo una faccia, quindi mi riconosce che c'è una persona che sta parlando e quindi posso traccare la persona senza aver casino e selezionarla io in manuale. Scriviamo, che ne so, Jack Wars. Ok, Jack Wars è la scritta, va bene. Andiamo a selezionare magari un titolo un pochino più accattiamo su Dream, in questo caso quello che uso io di solito, però ognuno può usare quello che vuole. E qua andiamo a selezionare grassetto corsivo e l'andiamo a spostare magari qui. E questo potrebbe essere il primo esempio che possiamo andare a fare. In questo caso mi sono reso conto però che ho sbagliato. Perché? Perché io sono andato a selezionare questo tracking non dall'inizio della clip. Quindi cosa posso fare? Posso fare due modi: o cancellare il tracking e rifarlo, oppure posso andare ad allungare il tracking, però ovviamente è sbagliato, quindi riandiamo a selezionare questo e rifacciamo analyze dall'inizio. In questo modo lui, vedete, sta traccando il volto. Quando è verde vuol dire che sta riuscendo a traccarlo e quando è rosso non sta riuscendo a traccarlo, quindi bisogna dargli una mano in modo manuale. Però ragazzi, è per niente perfetto, vedete, infatti non c'è nessun tipo di problema e lui riesce a traccarmi il testo in modo egregio, come si può dire. Quindi adesso andiamo a tagliare ovviamente la sezione che è fuori dal testo, possiamo tranquillamente allungarlo e rifargli l'analyze. Però adesso ragazzi, in teoria, parlo in teoria perché non so esattamente se funzioni o no, però dovrebbe funzionare, andiamo a vedere la nostra clip finita. Quindi, a parte il volume che può anche. Una volta che abbiamo fatto questa maschera, facciamo done. In questo modo lui il nostro testo ce lo metterà all'interno all'interno appunto, e noi potremo andare comunque di nuovo a modificarlo, cioè potremo andare comunque a spostarlo. Se lo vogliamo qua, lo possiamo spostare lì. Se vogliamo magari traccare invece della faccia alla cuffia, possiamo andare a farlo. Andiamo a selezionare la cuffia dopo e andiamo a spostare il testo qui. Non so perché qui ci sia uno spazio vuoto, però possiamo andare a mettere il Jack Wars qua. Possiamo andare a metterlo, non c'è nessun problema. E in questo modo lui avrà traccato in modo il 99% delle volte egregio quello che è il nostro testo all'interno della nostra video. In questo caso l'ho comunque sfruttato tanto perché la faccia cambia le ombre e le luci, come in questo caso, però è molto utile anche in certe situazioni nel quale c'è un oggetto da traccare e il vostro programma di montaggio ve lo sceglie in automatico senza dover voi andare a selezionare l'oggetto e poi andare a fare tutto il casino di tracking manuale oppure tracking automatico, che comunque è molto semplice. Ovviamente ragazzi, se volete altri tutorial su Final Cut Pro, fatemelo sapere con un commento, sarò lieto di risolvere tutti i vostri dubbi e noi ci vediamo come al solito giovedì per il prossimo video. Ciao!